Poi quell'altro, Stefano, Pioli, ma che cazzo? Pioli, ma cosa stai... Che andare a comandare! Come Tarzan, il Milano è il re della foresta! Il re della foresta! Che andare a comandare! Come Tarzan, il Milano è il re della foresta! Il re della foresta! Che andare a comandare! Come Tarzan, il Milano è il re della foresta! Il re della foresta! Il calcio è bello per questo! Io amo il calcio, solo per questo! Ci prende come dei bambini! Mauro! Il re della... Ti chiami Mauro il re della foresta! Ahahahahahahahahaha! Vastà, che è...